A New York c'è un polmone, Central Park, con migliaia di alberi. Ma non è una foresta, è un orto botanico, con non so quanti tipi di piante. Trovi querce nere, bianche, aceri e molto di più. Non capisci se quello che vedi è vero o falso. Ho avuto l'impressione di vivere in un mondo virtuale. Trovi tutti gli sport, canoa, campi di football, persone in biciclette con i pattini. In autunno, poi, passeggiare per Central Park è come muoversi in un quadro di Van Gogh, colori incredibili, che evidenziano preoccupanti segni di una trasformazione chimica. Il fascino scaturisce dalle sequoie di cemento, vetro e acciaio che delimitano il parco e gli scoiattoli che ti rincorrono. Camminare per le strade di Manhattan, poi, hai la sensazione di incontrare dietro l'angolo Woody Allen con la cinepresa o di far parte di una scena di un film. È una sensazione bellissima.